Il talismano eterno, alcun mio gesto sia mai archimiato a te, nessuna schiera feroce né orrenda masnada di vori in speranza mia a ritrovar te sull'esaurir di quest'ultima vacua era. Ne abietta gualdana di quest'io plural rote in rovina l'amor casto e l'amor sensuale, caguisa di languida creatura pelina io da sempre a te vado a tramandare. Da ogni nostro ciclico sepolcro e che si trasvoli noi studiando ogni simbolico e naturale elemento. Che si divenga io e te, terra e carne, fuoco e coscienza, aria e spirito, acqua e sangue. Che i vortici spettrali dell'altro vento lontano ci rileghino ancora nel silenzio occulto del nostro nuzial ed univoco canto continuo. Servi dinanzi a me il tuo corpo vitale, fra fumosi serpenti d'incensi e cera in palli di brani. E tra lingue di fuochi possenti svolgi l'epilogo cerimoniale. Odo gridi più sottili, se mi senti, dispiegalo nel continuo ricrearsi di nostra tavica e rinnovata congiunzione. Il rito ci appogge ovunque. Lungo gli storici scenari attraversati insieme e memori d'ogni intuita reincarnazione. Le nostre ali immense irrompano sacrileghe nel tempio in alto. Formino all'istante il talismano eterno, garanzia d'amor immortale. Volo estatico sovr'ogni sofferenza terrena, circonfuso d'ogni cosmica creazione. Dalla rarefazione di geli da stratosfera, la furiosa discesa dei venti ciprumana ci fa sprigionare. La rosa del deserto Svanente, elettrico, strigolio tremolante, vieni e vai e tramortisci i desideri miei in spirali veloci. Eli che ventilano implacabili, feroci le voragini nei vortici dell'urlo. Che non sai Da quali empatie, catene parallele, veniamo noi. Irradiami nella tua mente, lungo i viaggi che fai. Di colpo ti vedo nel labirinto delle mie orbite mentali. Il pensiero annaspa, l'immagine fugge. E nulla, basta più. Toccarti, sentirti nell'aspetto sensuale, dentro il magma interiore dell'assetto carnale. E più oltre la soglia del reale, dove noia puoi fermare. Oltre ogni inizio, ogni fine, è sempre legato a te. Infundivo all'ocrono sinclastico spaziale. Cogli ogni mia radice essenziale, portami nelle tue fertili terre a dimorare. La rosa del deserto non è sol splendido minerale. Rosa sciupata fra ride spine, continua a stentare lo merito. Fiore carnivoro, veleno micidiale. Dal suo stelo scordato, irto di superbe atroci spine. Non lasciarla seccare. Nel tuo deserto nasco io. La rosa dell'amore. La rosa dell'amore. Grazie a tutti.